Ciao, mi chiamo Giuseppe Pasotti, mi occupo di teatro, faccio l'attore, regista. Stasera invece faccio il lettore e leggo questi pensieri che secondo me in questi momenti sono proprio ideali, fanno riflettere, o almeno me hanno fatto riflettere, spero anche a voi. Ci impegniamo noi e non gli altri, unicamente noi e non gli altri. Né chi sta in alto, né chi sta in basso, né chi crede, né chi non crede. Ci impegniamo alla realtà che sta fuori di noi, con diversi volti. La guerra ha dato un unico volto, un volto disumano. Questo non è il nostro mondo. Noi non l'accettiamo. Il suo perdurare accresce la nostra angoscia. È finito il tempo da fare da spettatore. Troppi uomini hanno le mani legate perché mai usate. Noi ci impegniamo. Perché sorgano uomini nuovi, di buona volontà, capaci di rischiare la vita, di rischiare la perdizione, veri rivoluzionari, avventurieri, santi e profeti, che condannano il male, chiunque ne sia colpito, uomini che si sentono responsabili di tutto e di tutti, che si mettono in ginocchio e si caricano la croce. Noi ci impegniamo a essere malati coi malati, forti coi forti, sapienti coi sapienti, pellegrini con chi cammina, cercatori con chi non ha la fede o crede di non averla. Noi ci impegniamo a non accettare la disuguaglianza, a non accettare la supremazia di questi o quegli individui. Per noi il primo è colui che serve. Noi non accettiamo l'ingiustizia, non accettiamo l'oppressione, non abbiamo paura di ogni voce libera e di ogni sentimento di pietà. Ora che le nostre costruzioni crollano, noi ci impegniamo, noi e non gli altri. Ci impegniamo senza pretendere che gli altri si impegnino, ci impegniamo senza giudicare, senza accusare, senza condannare chi non si impegna. Non sappiamo perché ci impegniamo. Non lo vogliamo sapere. Qualcuno, qualcosa più forte di noi, istinto, vocazione, grazia, ci chiama, apre un varco nel nostro egoismo, ci orienta e ci dà la certezza del dove andare. Ci impegniamo per dare un senso alla vita, a questa vita, alla nostra vita. Viviamo una volta solo e non vogliamo essere giocati in nome di nessun piccolo interesse. Non ci interessa la carriera, non ci interessa il denaro, non ci interessa la donna come femmina soltanto, non ci interessa il successo e il passare alla storia. Abbiamo il cuore giovane e ci fa paura il freddo della carta e dei marmi. Ci impegniamo per non riordinare il mondo. Non per rifarlo su misura, ma per amarlo, anche se non si lascia amare, perché dietro ogni volto e ogni cuore ci sono il volto e il cuore dell'amore. Noi, poveri e senza nome, noi senza potere sul mondo, abbiamo potere solo su di noi. Se ci muoviamo, il mondo si muove. Se mutiamo il mondo muta, se scateniamo la belva che è in noi, il mondo si imbarbarisce. L'ordine nuovo incomincia se qualcuno si sforza di divenire un uomo nuovo. La primavera comincia col primo fiore, la notte con la prima stella, il fiume con la prima goccia d'acqua, l'amore col primo sogno. Ci impegniamo perché noi crediamo all'amore. La sola certezza che non teme confronti, la sola che basta per impegnarci perdutamente. Vi faccio i migliori auguri a tutti e ce la possiamo fare.